Serie B-Win. Tutti i colori della passione. Anticipo della quinta giornata di Serie B-Win in scena allo stadio Bentegodi di Verona, dove gli uomini di Mandorlini ospitano il Padova, capolista di mister Dal Canto, in un derby veneto dall'esito incertissimo. I padroni di casa vogliono subito cancellare il KO contro il Grosseto, ma oggi hanno di fronte un Padova ancora imbattuto in questo campionato. Esordio nel Verona per Mareco dopo 9 stagioni alla Brescia, arbitra Ciampi di Roma. La prima occasione è per Gomez dei padroni di casa, la risposta di Pellizzoli che blocca a terra. Minuto 9, il Padova attacca con Lazarevic, bella la sua conclusione con il destro a giro, non riesce però ad inquadrare la porta avversaria. Calcio di punizione di Marcolini, ci prova Caccia al 13° del primo tempo per Caccia, 17 gol con Piacenza lo scorso anno. Minuto 22, grandissimo numero, spezza il raddoppio Juanito Gomez e poi l'assist per il tocco facile di Russo. Minuto 22, il Verona passa in vantaggio, soprattutto grazie al numero sulla fascia di Juanito Gomez, 18 gol lo scorso anno con il Gubbio in prima divisione. Sarà lui uno dei protagonisti principali di questa partita. Minuto 29, arriva subito il pareggio del Padova. Cutolo da fermo trova la traversa e poi il pallone supera chiaramente, anche prima del replay che stiamo vedendo in questo momento, chiaramente la linea di porta. 1-1 segnato da Cutolo, ex odiatissimo a Verona, 14 gol lo scorso anno con la maglia del Crotone. E poi successivamente per proteste verrà anche espulso Mandorlini, che rimarrà comunque a bordo campo a vedere la partita. Minuto 35, scaglia sulla sinistra per D'Alessandro, gol splendido al volo del ragazzo classe 1991, ex Livorno. Il Verona continua a sfondare sulla fascia sinistra, prima con Juanito Gomez, ora per Scaglia con l'assist per D'Alessandro. Nel secondo tempo il Padova a svegliarsi. Minuto 9, grandissimo gol di Caccia su assist di Cutolo. Salta Mareco con una Veronica e segna il primo gol con la maglia del Padova. Non segnava in stagione regolare, non segnava su azione dal marzo scorso, addirittura 6 mesi con la maglia del Piacenza. Poi rivediamo ancora lo splendido movimento che mette fuori tempo Mareco e il gol del 2-2. Minuto 12, doppio palleggio di Abate e destro che finisce però fuori dalla porta avversaria. Minuto 27, Marcolini con il sinistro per Caccia, questa volta salva Rafael con un piccolo miracolo. Minuto 35, ancora il Padova che cerca disperatamente la vittoria. Stop perfetto di Caccia, la conclusione di sinistro di prima intenzione però non è pericolosa. Ultimo tentativo per il Verona, calcio di punizione di Russo fuori di un soffio. Finisce 2-2 al Bentegodi. Verona 2 volte in vantaggio e 2 volte riagganciato dai gol di Cutolo e Caccia. MVP l'argentino Juanito Gomez, ex Gubbio, imprendibile questa sera davvero sulla faccia sinistra.